Monopoli, dal greco monos e polis, città unica, mantiene ancora oggi fede al suo nome, una città unica davvero. Conserva infatti il fascino che deriva dalla sua storia e dalle sue tradizioni e vi aggiunge la vivacità delle sue attività produttive come agricoltura, industria, pesca e settore turistico. Questa è una città di quasi 50.000 abitanti e il suo territorio si estende per 156 km quadri, dal mare alle colline. E si sviluppa lungo 15 km di costa bassa e frastagliata, con numerose cale e lunghi lidi sabbiosi. Per ammirare con un unico sguardo il vasto territorio di Monopoli, conviene osservarlo dall'alto dei rilievi di Monte San Nicola e della Loggia di Pilato. Nelle campagne monopolitane, inoltre, si possono ammirare vasti uliveti, inframmezzati qua e là da mandorli e carrubi, bianche masserie intonacate a calce e numerosi trulli, tipici di questa zona. Una delle tante caratteristiche di Monopoli è quella, come già detto, di presentare una costa contraddistinta da numerose insenature che danno vita a disparate cale e calette dai suggestivi nomi: Porto Bianco, Porto Rosso, Cala Paradiso, Porto Marzano, Porto Ghiacciolo e tanti altri. Chi invece ama le rilassanti distese sabbiose, Monopoli presenta al confine orientale del suo territorio un lungo arenile di circa 4 km, con numerosi lidi attrezzati e spiagge libere. Inoltrandosi nel centro cittadino, si può ammirare uno dei posti più frequentati dai monopolitani, la vastissima piazza Vittorio Emanuele II, chiamata più comunemente il Borgo. Proseguendo, ci si inoltra nel centro storico monopolitano, che parte dal largo Plebiscito, dove è situato il municipio, per poi proseguire lungo via San Domenico. Poco lontano dal termine della via si giunge in piazza 20 Settembre, per poi sboccare in via Cattedrale, dove è ubicata l'omonima cattedrale dedicata alla Madonna della Maglia, protettrice di Monopoli. Essa si presenta come una delle più belle chiese barocche della Puglia. Non lontano vi è la chiesa del Purgatorio, in cui sono conservati i resti mummificati di alcuni religiosi. Proseguendo, si giunge a Cala Porta Vecchia, da dove si può raggiungere il cinquecentesco castello di Carlo V, dal quale si ha una bella vista sul porto. Inoltre, lungo le mura del castello sono posizionati gli antichi cannoni. Costeggiando il Porto Vecchio si raggiunge Piazza Garibaldi. Poco lontano vi è la chiesa di Santa Maria Amalfitana. Tornati verso il mare si raggiunge infine il porto. E superata la villa comunale, ci si può affacciare ai cantieri navali, dove vengono realizzati grossi pescherecci in legno con le antiche tecniche dei maestri d'ascia. Monopoli,
Costantinopoli, una città unica davvero.